1, vai, destra 3 vai, 80, sinistra 4, sinistra 4, per ritarda destra 3 no, per ritarda sinistra 3 no, 50, alla pianta destra 3, alla pianta destra 3, 50, sinistra 3 apre vai, sinistra accenno sinistro, accenno destro, sinistra 5, 80, sinistra 5, 80, destra 5, 50, bene andiamo destra 5, 50, al palo sinistra 5, 40, destra 4 tieni, per sinistra 5 meno vai, sinistra 30, destra 5, destra 5, per sinistra 3 vai, sinistra 3 vai, 150 vista, al cieco destra 4, al cieco destra 4, 80, sinistra 5 tieni, sinistra 5 tieni, per destra 5 vai, 100 destri, alla pianta accenno sinistro sudosso, 80, accenno sinistro sudosso, 80, la pianta sinistra 5 lunga, per accenno destro, 200 a vista, 200 a vista, attenzione al cartello, stacca chicane destra per 4, c'è sinistra 5 sì, occhio taglio interno, sinistra 5, occhio taglio interno, accenno destro, alle pianta e sinistra 4, alle pianta e sinistra 4, 50, sacrifica il pivio, ritarda destra 1 vai, 100, destra 5, 2 tempi, destra 5, 2 tempi, 100 destri, vai tutto giù fino in fondo, molta attenzione al cartello, accenno sinistro, stacca subito, destra 4 sì, apre, accenno sinistro al cartello, stacca subito, destra 4 sì, apre, 30, sinistra 4 vai, 100, accenno destro, accenno sinistro, destra 5, sinistra 4, occhio alleggerimento, molta attenzione, destra 2 sul pivio, vai, 100, dosso dritto, doppio, accenno destro, accenno destro, per sinistra 5, 50, sinistra 5, per destra 5 no in uscita, occhio al muretto a destra, destra 5 no in uscita, stai destra su dosso, subito, sinistra 5, apre, accenno sinistro, dosso dritto, stai destra, 100, stai destra su dosso, subito, accenno destro, 80, sinistra 5, 2 tempi, sinistra 5, 2 tempi, molta attenzione, sinistra 4, al cambio lungo, sinistra 4, al cambio lungo, subito, destra 1, apre, destra 1, apre, e sinistra 3 vai, 30, destra 5, in sinistra 5, sta interno, 80 asfalto, 80 asfalto, attenzione, chicane sinistra per 1, che è sta buzza? Gomma, sinistra, chicane sinistra per 1, vai, 80, la quercia sinistra 4, accenno destro, anche i freni forse, molta attenzione al bivio, ritarda, sinistra 1, terra occhio al muretto, ritardalo e prendilo dritto, 200 rotti, 200 rotti, al cartello, stacca, entra a destra per 3, la chicane, entra a destra per 3, 100, accenno destro, diventa a destra 5, 80 sinistri, occhio al sasso interno, molta attenzione al bivio, destra 1, vai, destra 1, vai, 150 dossati, sinistra 5, destra 5, 150 dossati, destra 5, 20, sinistra 3, 20, sinistra 3 vai, sinistra 3, 20, sinistra 3 vai, 50, alle querce, destra 4, le querce, destra 4, per sinistra 5, subito molta attenzione al bivio, destra 1, attenzione al bivio, destra 1, ormai stiamo in fondo, 50 su fine, bene, vai, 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 stop!